La ragazza sulla strada si fuma un mandrake root La mattina appena sveglia per viaggiare il giorno intero E dimenticare il buco di periferia dove è nata anni prima Si racconta che aveva 15 anni e faceva la modella per un porco Quando lui si stanca la dà per cento pounds Alloy Sugarman di Power Station in Battersea Qui ci sono treni e ponti per andare via